Abitare, nella nostra lingua, deriva dal latino abere, possedere. Si possiede lo spazio in cui si vive, perché senza di esso non ci sarebbe la possibilità di vita. E la vita sarebbe un continuo errare, che nella nostra lingua significa anche vivere nell'errore. Che bella una lingua! Contiene, a volte non ce ne accorgiamo, le caratteristiche proprie di un popolo. Possedere trova anticamente il senso proprio nel rito di tracciare i confini. Roma, in fondo, secondo la leggenda, nasce proprio da questo. E le leggende, che siano vere o no, nascono sempre da una convinzione molto profonda. Possedere un territorio significa passare dal viverlo ad abitarlo, e per abitarlo l'uomo ha imparato a costruire. Costruire ed abitare una città è da sempre storia di utopie, la ricerca di una perfezione costruita intorno a ciò che al momento appare come vitale, intorno ad un centro culturale che le dia vita, come prevedeva Platone, intorno alla cristianità o intorno al sovrano che la governi, intorno all'industria che produce lavoro, o intorno alla natura. L'utopia ha subito una metamorfosi continua, fino a quando il bisogno di costruire ha centrato la necessità dell'abitare comune. Oggi è così, sempre di più. La città è ideale quando migliora la vita dell'uomo nella sua quotidianità. L'ideale è migliorare i bisogni reali. E allora costruire per diventa costruire con chi ci vive. Potrei dirti di quanti gradini sono le vie fatte a scale, di che sesto gli archi dei porticati, di quali lamine di zinco sono coperti i tetti, ma so già che sarebbe come non dirti nulla. Non di questo è fatta la città, ma di relazioni tra le misure del suo spazio e gli avvenimenti del suo passato. L'inclinazione di una grondaia non dice nulla, senza l'incedere di un gatto che si infila nella stessa finestra. Di quest'onda di ricordi la città si imbeve come una spugna e si dilata. Ma la città non dice il suo passato. Lo contiene come le linee di una mano, scritto negli spigoli delle vie, nelle griglie delle finestre, negli scorrimano delle scale, nelle antenne dei parafulmini, nelle aste delle bandiere. Italo Calvino mostra poeticamente la parte invisibile del costruire una città, quel soffio urbano che è il centro della nuova città ideale, che ne permea la vita perché è fatta di economia e cultura, di stile e di fatica, elementi che nella loro relazione reciproca segnano la volontà di un nuovo ideale.